Noi sedemo sull'orlo della fontana, nella vigna d'oro, sedemo lacrimosi in silenzio. Le palpebre della mia dolce amica si gonfiavano dietro le lacrime come due vele dietro una leggera brezza marina. Il nostro dolore non era dolore d'amore né dolore di nostalgia né dolore carnale. Noi morivamo tutti i giorni cercando una causa divina, il mio dolce bene è Dio. Ma quel giorno già venia e la causa della nostra morte non era stata rinvenuta. E calò la sera sulla vigna d'oro. E tanto essa era oscura, che alle nostre anime apparve una nevicata di stelle. Assaporamo tutta la notte i meravigliosi grappoli. Bevemo l'acqua d'oro. E l'alba ci trovò seduti sull'orlo della fontana della vigna non più d'oro. O dolce mio amore, confessa inviandante che non abbiamo saputo morire negandoci il frutto saporoso e l'acqua d'oro come la luna. E aggiungi che non morremo più e che andremo per la vita errando per sempre. Grazie. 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 Grazie.